No, Tania, mi questo! Oh, Tania, qua questo! Oh, Tania, mi questo! Oh, ma che cos'hai? Oh, ti sei compressa? Sei in MP3, ti sei zippata? Lasciami perdere! Ma, son giorni che sei così, eh! Fisso guardando mattonelle, sfuggendo gli sguardi! Ma ti credi in ascensore? Funeral, sorriso, fatto! Oh, Mara, la verità! Sto fisso prendendo in giro gli altri in piazzetta! E poi, per quello, per quello, sono io la prima che non so cosa voglio! Mi sento come una tronista alla scelta in prima serata di Maria De Filippi! Scusa, non mi sei arrivata! In che senso non so cosa voglio? Boh, nella vita di lavoro! Fermo, gioco! Ma scusa, tu di lavoro? Non stavi guardando tuo nonno? Affermativo! E non è un lavoro anche quello? Nobilissimo, tra l'altro! Ma non lo so, mi voglio allargare! Ti vuoi allargare? Ci hai messo un anno a dimagrire! Cosa vuoi fare con me, Nelly? Che si è fatta l'abbonamento da baffo, panino, cavallo, patatine, eh? Dice che si è allargata, a pressione si è allargata, a scoppio si è allargata, a profusione si è allargata, eh? La verità mi fai ridere! Stai dicendo che sono ridicola? Stai dicendo che metto il parmigiano nella pasta alto, no? Stai dicendo che gli stilisti di Daisy Wall disegnano, ridanno, pensando a chi si compra i vestiti? Stai dicendo che mio fratello vende petardi che non scoppiano? Stai dicendo che la mia famiglia è povera perché viviamo con la pensione di nonna, mio babbo si gioca allo stipendio alle macchinette e dobbiamo chiedere il reddito di cittadinanza? Amara? Amara, forse non lo sto dicendo, chiedimi se sei connessa, no wifi, la verità, sto dicendo ma ti ricordi quando tu dicevi che ti volevi allargare, che volevi essere qualcuno nel quartiere, adesso te lo sei aperto il tuo centro estetico in nero nel semitterrato di casa tua, sì o no? Esattamente, chiedimi se sono in nero, black, eh? Ma infatti meglio che ti vestiti in nero che ti sia allargata troppo anche tu che il nero sfina, chiedimi se ti sia allargata, tina cipollari. Funerai alla dieta, fatto! Ti dici se sono in nero, black!